Salve a tutti, bentornati nel mio canale. Buonasera. Siamo qui con Gloria Siviero perché allora questo è l'inizio del mio terzo vlog, poiché domani andremo in montagna con i miei genitori. Sono le 23:45. Sì, fra 7 ore dovremo svegliarci. Esatto, e il motivo per il quale faccio questo vlog è perché io e la montagna siamo una cosa sola, ci sono cresciuta praticamente Si in devono montagna. sposare fra un esatto. mese, ve lo dico. E sarà una Siete cosa tutti un po' invitati diversa alle dalle- nozze Sarà una cosa un po' diversa dalle altre, ma a San vabbè. Candido sul Fanbob. Esatto, ci sposeremo sul Fanbob in la montagna. Poi così. E vabbè, sono gli scherzi di quasi, cioè, diciamo meno di mezzanotte, quindi è del tutto I normale. vaneggi. Perciò ci vediamo domani mattina e intanto Che vi saremo auguriamo- presi ancora peggio. Esatto. Sì. Perciò vi auguriamo la buonanotte. Good night, bye. Buongiorno. Allora, siamo ritornate, come vedete, siamo svegliate. sveglissime proprio. Non Appena abbiamo svegliate. dormito tutta la notte, infatti tipo abbiamo dormito per bene tipo dalle 5-6 di mattina. Adesso sono le 8:26 e stiamo aspettando che mio papà faccia le sue commissioni prima di andare via. Di solito sì, infatti partiamo prima, ho detto che sarà una giornata particolare. E siamo già vestite. Ci manca soltanto sistemarci un po' questa bellissima faccia che abbiamo. Dopo questo ci vediamo dopo, che è In meglio macchina. quando saremo in macchina, che adesso ci diamo una sistemata alla faccia, come abbiamo detto. Ciao. Abbiamo appena fatto colazione e siamo qui con la Gloria e davanti sono i miei genitori e come vedete siamo per strada. Come? Vabbè, non importa. E la destinazione è sempre quella, non è cambiata per ora. E ci sentiamo dopo. Now I'm sitting here next to the sea, losing time and space where we used to be. Oh, it's 2 months ago that we spoke. Foolish myself to think that there's still hope. So go to the bar and get your drink. Don't look back what I could think. Put your mask on, now you are free. That's not Siamo finalmente a Fiera del Riviero. Non siamo ancora arrivati a destinazione, ma stiamo facendo un piccolo stop. Esatto, non so neanche se andremo in quella destinazione, però per ora rimaniamo qui. C'è molta gente, come potete vedere. Deutsch. Esatto, molti Deutsch, my favorite Anche tourist. E come potete vedere da dietro, se si riesce a vedere in qualche modo, eccolo qua, no, di qua, ci sono le pale di San Martino, molto bello. E qui si sta molto bene, siamo bellissime come sempre, come potete notare. E oggi non so cosa faremo, ma per ora sappiamo che faremo una passeggiata qui in centro e poi si vedrà. too close to mine at the sea by my side. There was this moment my heart explodes when you were here. And you took my hand so gently and whispered softly in my ear. So go to the bar and get your drink. Don't look back what I could think.
water. I'm dreaming my life away. And if you ask me any question, what would you say? Sono arrivata e non è Passo Rolle come avevamo previsto, ma siamo a Passo Brocon, sempre nella regione Trentino, Trentino Alto regione Trentino Alto Adige, provincia autonoma di Trento. E non fa caldo, sono in camicia ma sto morendo di freddo comunque. C'è proprio un bel sole e tra un po' dovremo mangiare. Questo adesso che vi mostrerò è un po' di paesaggio. And if I ask you any question, what would you say? Eccomi ritornata a casa dopo ore di camminata. No, sto scherzando, non abbiamo camminato ma abbiamo fatto un micro giretto da qualche parte. Siamo andati come avete visto, alla Fiera di Primiero, abbiamo pranzato e poi siamo tornati a casa. È stata proprio una micro gita, e la prossima volta sarà una cosa molto molto più lunga, speriamo. E se vi è piaciuto il video mettete un bel thumbs up e ci vediamo nel prossimo vlog e nei prossimi video. Ciao! You'll give me your hand to hold and lead me through stormy weather. And you'll be sitting by the water, dreaming your life away. On your side, I got your daughter.